Come faccio a rialzarti? Ok, reviving No, finì Ora sì Perché ho guardato l'altra parte Ottimo Come si fa quindi? Che vuol dire? Arrivare in mare Ti avvicini, tipo te eri a terra con la faccia che tipo era un po' sofferente Mi avvicino e faccio space La cosa che si faceva con Dani è... Oh cazzo, cos'è sta cosa? Oh cazzo, ma è un Javelin! Te sei pazzo! Ma quanto fai? Ma te sei pazzo! Ah no, è uno Smav Non è un Javelin Però fa male lo stesso Jacopo! Andiamo adesso Sono stato sparando Eh, questo è un mezzo... Corazzato Lì dove c'è il flare rosso, cosa c'è neri? C'era uno Oh cazzo! Ma te sei pazzo! Oh c'è uno là! Oh ctah... Oh cchiego! Ah! Pam máquina! Perchè? Eh, perchè non ci si capisce Buongiorno Eccolo Cazaca No, io sono quello più meglio Noi per ora siamo civili così normali Allora, con Y Con Y E' italiano Ma sono italiani Hi man Cosa stai facendo? Dica Dai Dai non trollai, ci aiuta Oh, ma stai tornando Come va dai? Ci veni in bella, farla bella Ok, c'è un po' il cazzone, dai, ciao Orco di***o Chi è che smola? Sparte che chiude la porta urlante Fogli a comprare la licenza per i pisci No, no, no Yapo, Yapo, Yapo Premi uno E, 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 che capisci Oh cazzo Eh, ora tira fuori anche il pisello Sei perioso nello schermo? Ecco, riviscia Ma non chiede la lemosina mentre riviscia Monatina, monatina Dai tu me, monatina Scrolla pure i coglioni Ma guardate che vizzi Comunque Eh, il veicolo l'ho pagato io Si compra sia la patente che... Sì, siamo a Napoli si compie la patente qui Ma non posso farlo No No Volevo fare le cose meno possibilmente... Legali Cioè, il più possibile con l'armare legge Si No, Neri Quella è mia Che buona Neri, quella è la mia macchina Neri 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 Ai, sei scef Non puoi venire in vestito Oddio Vado... Ok Ahia Ahia Ma se vuoi in vestito mi ha mai spezzato l'osso del collo Basta Hd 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 ha haGh Ah che viti si Ho vestito un giacchio e cravata Basta Dai. Quanti occhiati ho io Quanti soldi Eh Mettano un'altra più allegante Parcheggia sta cazzo di macchinavere incontraci Mi spacco la faccia Tu non fare cosima eh Io spacco a tua faccia di cazzo Ah, scemo di pezzi! Non hai la licenza, se ti fermo la polizia ti usi questa nuova macchina! Io l'ho comprata! Non sei un white lister che usi questa nuova macchina! Dai! Fermati! No, le ruta! Fermati! Aspetta, adesso la madonnina! Dai, l'ho pagato! Si è alla città, Dani. Matte vado a prenderlo. Se c'è l'anti-aliasing levalo, io guadagno un monte di frame. Adesso ho fatto la faccia, va bene. 60 fps fissi quasi. Dani, Matte mi hanno tamponato. Matte te la riparo io, adesso vado a correzione. Oh porca... Ma guarda, lo fa a posto! Oh mio Dio, la mia macchina! Eh, dimmi... Questo è un coglione, eh! Spara lì, perché guarda... Ci ha fatto la... ma ha fatto la stessa cosa! Si, ci è arrivato addosso. Ogni riavvio del server si resetta tutto? Guad... guad... madonna mia! Guarda che bot! Stanno sparando... ops! Eccolo lì che... Nooo! Gli ha rubato il kpkf! Si, è successo un po' di casino qua. Arriva la polizia. Vai! Gli ha rubato la macchina della polizia! Ma guarda che figlio di puttana! Ma sta serio? Guarda che stronzo! Devo morire, proprio! Oh, che cazzo... Era mezz'ora che si cercava di... Di accopparlo, sto coglione! Prima mi ha tamponato, poi ha tamponato lui con... Il pick-up... E poi... perché mi ha arrestato? Io mi sto facendo un momento di galera dentro sta macchina! Guarda cosa faccio, guarda cosa faccio! Grazie! Iapo, non lo fai! Iapo! Scusi, mi scappava! Non l'ho fatta qua! Nelly, sei te a guidare la macchina? Ha fissato, si si! Si è messo a fissare davanti a lui! Eh? Aspetta, aspetta! Nooo! Per quale motivo scusi? Ti ha porti arrestato! Eh? Scusi, mi scappava! Che cazzo devo fare? Mi fate uscire! Mi fate uscire per favore! Oh! Questore! Mi apri sta cazzo di porta! Qualcuno mi apri la porta! Oh! Scemo di merda! Apri sta porta! Questore! Ispettore di sto cazzo! Aprite! Scusi! No! Ciao Iapo! Ti segnalo la macchina! No! Perchè? Con qual'accusa? Ciao! Andiamo ragazzi! Bisogna seguire da sotto l'altro! Andiamo! Siamo qui alla questura! Siamo qui alla questura! Siamo qui alla questura! Grazie ragazzi! Sono felice di vedermi! Sono appena tornato! Mi hanno appena liberato! Parco! Adesso devo fermare dentro! Adesso devo tornare in ospedale! Ma come? Ti hanno liberato! Ma non ci credo! Oh! Torna qua! Parca trama! No! Va via! Ma sei un criminale in mani! Sei... Sei in reale sei! Eh... Capare cazzo! Aiuto! Vestuda! Iapo ti spara alla fine! Vieni via! Basti! Aspetta! Aspetta! No Iapo! Agenti! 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 Ha tirato fuori il nuovo l'arma! Fermo! Fermo! Vai dietro! No! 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 Non sono loro! Non sono loro! Eeeeeee! Hehehehe! Ehi! Non sono loro! Non sono loro! Non sono loro! Non sono loro! Grazie.